una percentuale di prestazioni così l'ho vista poche volte, infatti devo dire che buongiorno a tutti ragazzi, benvenuti in DBR. Io sono Alessandro Di Biase, il titolare della DBR Factory, e oggi portiamo sul nostro canale HM 125. A grande richiesta, siccome ho ricevuto praticamente per un anno intero numerose richieste per questo mezzo, e finalmente dopo un anno, siccome siamo stati molto presi per tutto l'anno, abbiamo dovuto temporeggiare fino ad oggi per finalmente inserire questo nuovo mezzo sul nostro sito, e devo dire che è stato anche molto soddisfacente. Siamo partiti a testare il mezzo sul banco prova con lo scarico che equipaggiava, che non era proprio lo scarico di serie, dove abbiamo erogato circa poco più di 20 cavalli, che molti di voi anche sui social sono rimasti alquanto delusi, però la realtà dei fatti è che la configurazione di questo motore con carburatore da 28 e diciamo nella sua configurazione di serie non è un motore che eroga molti cavalli. Poi il potenziale realmente ce l'ha, perché ho sviluppato motori in passato Rotax che hanno erogato anche più di 30 cavalli, ovviamente apportando numerose modifiche sia a livello di termica che anche di aspirazione. Quindi un motore che rispetto agli altri dei 125 normali, vedi Honda, le versioni precedenti Honda, non HM, comunque un motore che già di serie erogava tra i 28 e i 32 cavalli in base un po' come veniva configurato. Il Rotax comunque parte un po' zoppo, tra virgolette, quando in realtà ha comunque del potenziale, si possono ottenere delle buone prestazioni e degli ottimi cavalli, quindi è semplicemente deludente il mezzo nella sua configurazione di serie, ma comunque può ottenere dei buoni risultati. Primo esito della prova, ora andiamo a vedere il grafico e vediamo come si comporta. Allora, un po' scarsino, ma comunque questi motori qua non sono molto performanti. Facciamo poco più di 20 cavalli, poi andiamo nel dettaglio, arriva a quasi 13.000 giri come fondo scala. Diciamo che è un po' deludente. È delusional. Primis, secondo me, la marmetta in questione una delle migliori. In realtà questi motori non sono il top delle performance, comunque anche un 28 di carburatore, un motore totalmente di serie, e ora vediamo se facciamo la magia. Detto questo, in seguito ai test dello scarico originale ci siamo messi subito al lavoro per sviluppare uno scarico a dock, quindi abbiamo fatto numerosi test e poi abbiamo costruito la marmetta definitiva, che devo dire che calza anche a pennello, ha comunque un'estetica che mi piace un sacco. Ed ecco a voi la DBR per HM 125. Guardate che spettacolo. Finalmente, dopo mesi e mesi di richieste, siamo riusciti a sfornare un nuovo prodotto che ora vedremo quanto è realmente performante. Abbiamo anche il suo silenziatore e tutto questo sarà presto sul nostro sito. Bene, procediamo allo smontaggio. Collettorino, adesso montiamo.
Bene, collettorino montato, le molle e ora prendiamo il nostro bellissimo oracolo. E voilà, che precisione, sembra quasi la sua marmita. Preciso, il millimetro proprio. Bravo Paolino. Ora mettiamo delle viti nuove. Perfetto, ora il suo silenziatore. Facciamo un aggiornamento viti. Adesso la cosa più importante, si dice che questo aumenti le prestazioni di ben 4 cavalli, soltanto riuscite a staccarlo in una maniera decente senza prenderlo in mano. Ok, adesso devo stare attenti a metterlo perché quando entrano i 4 cavalli rischiano di esplodere. Pronti via, pronti per grippare, vamos! Bene, marmittina montata, devo dire che ci sta proprio bene, bellissima, ma quello che ci interessa ora è sapere va o non va. Pronti e via! Test marmita DBR ultimato, ma diciamo che ho davanti i grafici e devo dire che abbiamo fatto un bel salto, anzi diciamo che una percentuale di prestazioni così l'ho vista poche volte, infatti devo dire che sembra andare molto forte. Ovviamente i cavalli sono quelli che sono, perché diciamo che io non sono un grande fan di questi motori Rotax e di questi HM, ma ora ve lo mostro, dai. Esito della marmitta DBR completa su HM 125 è di ben 23 cavalli e 9 contro i 20 cavalli e 44. Praticamente 3 cavalli e mezzo. 3 cavalli e mezzo, un abisso. Cioè, praticamente già da 8000 giri li passiamo sopra in una maniera inumana, fino ad arrivare a una potenza massima che la eroga a 11.486 giri, appena dopo il picco massimo di serie. Allunga un filo meno, ma ci portiamo a casa una schiena esagerata, quindi devo dire che fa il suo lavoro. Brava marmita DBR. Ora diamo una sistemata al mezzo, pim pam pam, facciamo 2 foto e video fuori, vi faccio sentire un po' il sound e poi possiamo consegnare al cliente. Vamos! Prendere 3 cavalli e mezzo su uno scarico non è da tutti i giorni, anzi molto raramente vedo risultati simili, e infatti comunque il mezzo è cambiato drasticamente sia in termini di prestazioni, anche di sound e anche a livello estetico. Quindi ragazzi, finalmente abbiamo disponibile la DBR per
HM125. Avrete visto i vari video dei test sul banco prova, quindi avete anche la prova di quanto sia performante lo scarico rispetto a quello che veniva montato in precedenza. Penso che portare risultati misurati sia un valore che non tutti ad oggi stanno portando sui social, quindi è una cosa che vorrei sottolineare perché ci tengo molto e adoro condividere i miei risultati, perché il mio focus principale è quello di ottenere il massimo da ogni singolo prodotto che sviluppiamo, e se non ho modo di fare quello, piuttosto un prodotto non viene neanche messo in commercio. Ragazzi, è arrivato il momento di sentire il sound. Spero che vi sia piaciuto questo nostro video. Probabilmente sarà un video abbastanza sintetico perché comunque è solo un test comparativa, ma è giusto per rifar vedere la nostra faccia e ripartire per questo 2025, dove porteremo una vagonata di contenuti, ma soprattutto una vagonata di novità che voi non vi aspettate minimamente. Quindi ragazzi, vi ricordo di seguire il nostro canale YouTube e mettere un like, seguiteci anche sui social. Vamos, ciao ragazzi!